Oggi siamo qui a Veneto Strade con Massimo Follesa e un gruppo di attivisti del Covepa. Massimo Follesa, oggi siete qui per quale motivo? Allora, vogliamo rispondere ai 12 industriali dell'Apocalisse Veneta, no? Che hanno chiesto di fare l'autostrada comunque pedemontana veneta comunque e quantunque, a qualunque costo. Il primo costo è quello di 300 milioni di espropri che non vengono pagati e che per continuare vogliamo sul tavolo. Ma la questione fondamentale è l'operazione schifosa che hanno fatto. Siamo venuti a portare la carta igienica perché questa cosa è talmente schifosa che va sottolineata con il metodo giusto. L'altra cosa è che hanno avuto talmente paura di noi che hanno tenuto l'incontro non a Veneto Strade ma a Roma, alla sede della Regione Veneto a Roma. Abbiamo scoperto che il Veneto ha una sede a Roma e lì sono a discutere, non confrontandosi con noi, ed è uno dei primi punti che abbiamo chiesto, un tavolo aperto e trasparente in cui poter entrare anche le proposte che abbiamo fatto noi. Abbiamo dato 5 punti li abbiamo mandati al Ministro Del Rio e al Vice Ministro De Vincenti. Vi ringraziamo di essere venuti. L'iniziativa è stata lanciata come risposta al tavolo tecnico chiedendo un incontro che evidentemente non c'è stato perché immaginavamo fosse qui in questa sede e ieri abbiamo scoperto dall'informazione di chi gestiva l'ordine pubblico, la questura, in pratica non si sarebbe tenuto qui. Oggi sulla stampa viene tenuto a Roma nella sede della Regione Veneto in via del Tritone, che tra l'altro è una sede centralissima. Io non sapevo che il Veneto avesse una sede di Cotal fatta a Roma e in quella via, insomma, no? E quindi lì si sta tenendo questo incontro per stabilire il rifinanziamento sostanziale dell'opera. Ecco, noi siamo qui anche questa mattina perché vogliamo rispondere alla pletora di persone che si sono mosse a difesa. In particolare io li chiamo i 12 cavalieri dell'Apocalisse del Veneto, no? Che sono rappresentati dal dal venditore di tortellini che è Rana, che vuole comunque quantunque un'opera progettata da Galà, messa in atto da Chisso e continuata da Zaia. Di fatto in questo momento abbiamo un buco possibile per la regione che può arrivare. Noi nel 2014 avevamo fatto una stima pubblicata su uno dei blog Taipile in cui si stimava dai 15 ai 18 miliardi, non ci ha creduto nessuno, in realtà era vera questa questione, l'abbiamo più volte denunciata. E quindi siamo qui anche per chiedere che questo tavolo tecnico apra alle proposte che abbiamo fatto in questi anni, no? E quindi per fare questo avevamo mandato il 27 scorso 2 lettere uguali, una al Ministro Del Rio e un'altra al Vice Ministro De Vincenti. Del Rio, ricordo, voglio citarlo che è importante, l'abbiamo incontrato con un ampio margine di tempo che ci ha concesso a Montebelluna in campagna elettorale per spiegargli direttamente e abbiamo consegnato un dossier su questa questione al Ministro delle Infrastrutture. Io spero che ne abbia tenuto conto e ne tenga conto. E comunque nella lettera che abbiamo mandato a De Vincenti, no, che è quello che diciamo ha tenuto in conto alcune osservazioni che da decenni, diciamo che è un decennio abbondante, insomma, che ne facciamo, no, sulla convenzione sui flussi di traffico, no, in cui chiediamo 5 punti. Allora io brevemente vi do conto di quello che abbiamo scritto. Perché è importante rispondere ai 12 cavalieri dell'Apocalisse del Veneto? Perché abbiamo risposto firmando questo documento in 12 cittadini e mi permetto di citarli. Uno sono io, in realtà, che ha sottoscritto e lanciato lì la proposta, la Matilde Cortese che ha avuto di fatto l'idea di rispondere con i 12. Io sono un architetto insegnante, la Matilde Cortese è un imprenditore agricolo espropriata. È il Biogatto, che è l'altro portavoce del coordinamento Veneto Pedemontana Alternativa, che è un medico dentista. Poi ha firmato Giovanni Scotton, che è un pensionato. Ha firmato la Paola Tonellato, che è un insegnante. Ha firmato Francesco Celotto, che è un imprenditore. Ha firmato la Daniela Muraro, che è una pensionata. Ha firmato Virgilio Sbalchiero, che è un imprenditore in pensione. Ha firmato Ettore Bizzotto, che è un operaio. La Sonia Perenzoni, che è un'impiegata. Enrico Rosa, che è un altro impiegato. E infine Renato Volpiana, che è un operaio. Ecco, in questa lettera, in buona sintesi, rispondiamo che sono decenni appunto che noi ci battiamo su questa questione, venendo anche derisi. Ci hanno addirittura chiamato i Tupamaros della Pedemontana.
ma i Tupamaros, con poche risorse, tanta buona volontà, ingegno anche, e lo rivendichiamo con orgoglio, hanno ottenuto la convenzione, l'hanno studiata e l'hanno messa in piazza. Tenete presente che questa convenzione è stata duramente segretata dal commissario, segretata con delle balle colossali. Cioè, vi ricordo che è presente Francesco, no? Ha fatto un esposto alla questura di Venezia, e il funzionario di questura gli ha detto semplicemente che il commissario ha un parere dell'Avvocatura dello Stato che il fascicolo non può essere reso pubblico perché è soggetto a privativa industriale. Una cazzata galattica, no? Galattica, e nessuno solo per questo avrebbe dovuto mandarlo a casa, che un funzionario pubblico che dice una cosa del genere di un atto depositato da un notaio è una cosa gravissima. È pur vero che l'abbiamo ottenuta dal notaio attraverso l'azione di Andrea Zanoni, quale ha dovuto pagare sonoramente i diritti, e l'abbiamo ottenuta. La convenzione è venuta fuori e questi 12 cavalieri dell'Apocalisse non hanno il coraggio neanche di leggerla. Sicuramente loro non avrebbero firmato una convenzione del genere, per cui la questione è sul tavolo e non va risolta in questo modo. Non ci stiamo a stare nell'angolo di quelli che dicono soltanto no e basta. È ora di chiudere con le sacrestie e con gli assunti così dogmatici, perché la partita, ed è questo che rinfacciamo ai 12 e ai giornali, che hanno assunto sembra che loro abbiano in mano le chiavi delle elezioni amministrative o politiche o regionali di questo territorio. Non è più così, non ci stiamo a fare la fine tanto dei correntisti di Veneto Banca e di Banca del Veneto, no? Non siamo gli espropriati e i cittadini non sono una mucca da mungere in questo momento. Pagare Pedemontana con i conti di Cassa Depositi e Prestiti è un assunto che non può essere automatico, deve costare qualcosa. Sicuramente a questi 12 diciamo o loro sono pronti a investire, certamente questa è una partita, scusate il termine, di merda, e loro sicuramente non investono, voglio che lo facciano lo Stato, ma allora le condizioni che chiediamo noi, che oggi vogliamo presentarvi. Il punto nodale è che il Veneto non ha bisogno di questi assunti così a prioristici, dobbiamo finirla da questo punto di vista, dobbiamo discutere e dialogare. È un'opera, la Pedemontana, che concentra le ricchezze per definizione nelle mani di pochi, e questi pochi non hanno neanche i soldi per cominciarla. Di fatto, in una lettera del commissario Vernizzi al presidente Renzi si scrive nero su bianco che questi hanno investito 60 milioni a fronte di 3 miliardi. Andate a vedere la capitalizzazione delle aziende. SIS e SPV e SPA hanno una capitalizzazione complessiva di 100 milioni, quando il contratto gliene chiede 500, e il commissario avrebbe dovuto verificare la capacità, la solvibilità finanziaria dell'opera già 2 anni dopo la firma, cioè nel 2011. Quindi questa è veramente una partita schifosa, da gabinetto, dal peggiore cesso pubblico di una città di quarto ordine, che ne so, fate voi l'esempio più schifoso che vi viene in mente, no? È un cesso questa Pedemontana, e per questo oggi abbiamo portato la carta igienica. Serve anche ai coraggiosi, ai 12 coraggiosi, perché ci si puliscano il culo, visto che hanno avuto il coraggio di sproloquiare, no? In difesa di un presidente, Zaia, che non si è accorto nel 2013 che firmava di fatto il debito quarantennale per la Regione Veneto nei confronti di questa infrastruttura. I 5 punti che abbiamo presentato, uno degli aspetti fondamentali, adesso do la parola a Matilde, riguarda se si vuole ripartire con questa infrastruttura, è evidente che va ristudiata e riprogettata. Va riprogettata dove serve e come serve. C'è una partita fondamentale per dire che fanno le cose sul serio, che vengano messi sul tavolo i 500 milioni che servono per ripartire. Con 300 milioni si pagano gli espropri, cash, domani mattina, e non ci stiamo ad ascoltare le cazzate che dice Vernizzi, sostenuto dalla giunta, no? Che sono gli espropriati che non hanno le carte a posto. Le carte si mettono a posto e lo fanno loro, non ci fanno pagare noi i documenti e i certificati dell'esproprio. Denuncio in questa occasione che per fare uno storico ventennale alcune aziende devono tirar fuori, aziende agricole, anche quasi 1 migliaio di euro, perché se siamo in 3 soci e siamo espropriati di 20 particelle, dobbiamo tirar fuori minimo dai 5 ai 700 euro per ogni documento, e questo documento vale per ogni singolo cittadino espropriato, ed è una partita che praticamente per l'esproprio gli espropriati si devono
devono finanziare il soggetto espropriante per fare i documenti catastali necessari. Questa è una denuncia gravissima. Quindi se si vuole ripartire con l'opera, cash sul tavolo, un assegno firmato a favore del commissario che poi pagherà gli espropri e anche, non dimentichiamo, le ditte concessionarie per 300-350 milioni minimo, ma ci vogliono i 500 milioni di capitale da cui attingere l'importo. Ecco, la partita è che sugli espropri, no, si gioca la cartina al tornasole della questione, no? Ecco. E finora siamo stati buggerati sistematicamente gli espropriati. Non so se vuoi dire due parole, sì, tu Matilde. Allora, io vorrei dare innanzitutto una cosa abbastanza veloce dei numeri. Allora, un dato stimato sugli espropri sono stimati, perché poi bisogna vedere se il dato è effettivamente così, sono in totale 334 milioni. Dati di avanzamento dei pagamenti degli espropri sono dati veramente a rilento. Dati sono questi, vi cito gli ultimi 3 dati. Luglio 2014 24 milioni di euro. Pagati come espropri. Luglio 2015 34-35 milioni di euro, siamo a fine luglio del 2016, si parla di 43 milioni, quindi uno stato di pagamento degli espropri di circa 10 milioni di euro all'anno su un totale di 334. Hanno pagato circa il 12%, 12-13% del totale degli espropri, quindi per quanto riguarda la partita degli espropri è molto preoccupante. Fa parte degli espropri una vasta quantità di persone, di particelle espropriate, quindi ci sono 2.800 dati di esproprio per un totale di 5.000 particelle, cioè una cosa abbastanza complessa. Poi hanno girato sul discorso tra accordi bonari firmati, che sembravano che questi accordi bonari firmati era tutto a posto, erano praticamente pagati, avevano già i cash in mano, ma non è così, perché tra accordi bonari firmati e accordi bonari pagati c'è una grande differenza a casa mia, cioè vuol dire ho il pane pagato o non ho il pane pagato, insomma. Se io vado ad acquistare qualsiasi bene immobile, prima dell'atto o ho il mutuo per pagare il venditore o ho i soldi in contanti. Loro con la procedura di esproprio, con questo atto di emergenza traffico che gli permette di fare una procedura di pre-esproprio finalizzata all'esproprio, gli consente di entrare in possesso del tuo terreno senza avere minimamente pagato, gli consente di fare le opere, gli consente di prendere in giro le persone, di prendere in giro i veneti, di prendere in giro anche un minimo di dignità personale. È una cosa che rivolgo a politici, a persone, a sindaci, amministrazione, a associazioni di categoria, a enti, è quello di fatevi un esame di coscienza, giocate sulla pelle della gente, è ora di finirla. Grazie. Volevo poi dare la parola ai due parlamentari presenti, no? Vi leggo i 5 punti della lettera inviata al Vice Ministro e al Ministro De Vincenti e il Ministro Del Rio. Stop ai cantieri per avviare un tavolo trasparente e partecipato sul sistema di finanziamento degli interessi e del rischio per riprogettare un SPV dove serve e come serve. Revisione del sistema dei flussi di traffico, dei pedaggi e riduzione dei costi a partire dal blocco della galleria Malo Castelgomberto e del primo lotto, risparmiando oltre 500 milioni con riduzione dell'esposizione finanziaria. Allontanamento del gruppo di gestione di questo fallimento con tutti i vertici, i collaboratori, gli assistenti e i passacarte. Basta con la farsa degli espropri, abbiamo già detto. Applicazione del codice degli appalti con un via a una project review della SPV, con eventuale intervento della Corte dei Conti e di ANAC, che hanno aperto un'inchiesta entrambi su quest'opera. Rispetto della direttiva europea 2014 numero 23 sul rischio operativo bancario, che deve essere per questa norma a carico del concessionario e rende molto stretta e impraticabile la via che stanno immaginando i soci di Zaia e di Vernizzi, e il confronto su questa cosa sarà durissimo, credo, no? Il rispetto delle norme e delle direttive europee che mettono in capo al concessionario tutto il rischio dell'esposizione finanziaria, perché se no non è un contratto di concessione, e le clausole che sono presenti adesso, no, nel contratto di concessione esporrebbero già al default e dunque dell'opera e dunque all'intervento del pubblico. Qual è il meccanismo che ha impedito l'applicazione di questa direttiva? L'intervento
dell'ingegnere Incalza nel dicembre 2013, che ha favorito l'approvazione del progetto esecutivo, non andando a vedere i reali volumi di traffico e la reale finanziabilità dell'opera, erogando i 370 milioni. La direttiva in questione è entrata in vigore nel febbraio del 2014, quindi stiamo parlando di un'opera che in altre parti d'Italia ha già prodotto inchieste e pesanti su questa faccenda, ed è per questo che chiediamo l'intervento anche della Procura di Venezia e della magistratura su questo aspetto. Vorrei dare la parola adesso ai due parlamentari. Grazie. Faccio questa considerazione. Il Veneto è la terra del Mose. Il Mose avrebbe dovuto insegnarci qualcosa, avrebbe dovuto insegnarci che occorre fare trasparenza quando si realizzano le grandi opere. Invece qui ci troviamo davanti all'infrastruttura più importante in costruzione in Italia, proprio qui nel Veneto, e se c'è un comune denominatore relativo alla realizzazione di quest'opera è che non c'è stata affatto alcuna trasparenza, anzi sono stati negati e segretati i documenti più importanti. È vero, è stato il commissario straordinario a segretare la Convenzione economica e finanziaria, ma non avrebbe potuto farlo senza il beneplacito del presidente della regione Luca Zaia, che non ha mai mosso un dito, anche se chiamato in causa personalmente anche dal sottoscritto, non ha mai mosso un dito per disvelare questi documenti. E adesso appare chiaro il motivo per cui quei documenti non dovevano essere di pubblico dominio. Non hanno inventato nulla. Guardate come è andata a finire con la Brebemi. La Brebemi è un'opera pubblica molto importante, un'autostrada Brescia-Milano, è stata inaugurata dal Presidente del Consiglio Renzi con queste dichiarazioni. Un'autostrada realizzata interamente a capitale privato e a beneficio pubblico. A distanza di qualche anno sappiamo che mentiva o che si fosse sbagliato, ma che quell'autostrada lì viene pagata, le casse della concessionaria vengono rimpinguate da miliardi di euro dei contribuenti. Ora qui con la Pedemontana rischiamo addirittura di passare ad un destino peggiore rispetto a quello della Brebemi, perché da quanto si evidenzia dalle clausole segretate ma che ora sono di pubblico dominio, il rischio per la Regione Veneto è di assumere addirittura debiti per 20 miliardi di euro, cioè per 20 volte il valore di questa infrastruttura che avrebbe dovuto realizzarsi con i soldi dei privati. E siccome i soldi dei privati non ci sono, e siccome non c'è una banca al mondo disposta a dare le garanzie per ottenere per l'accensione di questi crediti, di questi mutui nei confronti degli istituti bancari, allora si va a battere cassa allo Stato tramite la Cassa Depositi e Prestiti. Ecco, siamo alle solite, si chiama privatizzazione degli utili e statalizzazione delle perdite, dei costi e dei rischi. Ecco, questo da un amministratore come Luca Zaia non ce lo saremmo mai immaginato. Io credo che se questo risponderà al vero, se queste indiscrezioni risponderanno al vero, e io qui ho chiamato in causa il Ministro delle Infrastrutture del Rio, depositando una specifica interrogazione parlamentare chiedendogli proprio di disvelare se questo fatto corrisponde al vero o meno, ebbene noi ci aspettiamo, seduta stante, le dimissioni di un Presidente della Regione Veneto che avesse firmato un contratto con delle clausole vessatorie ai danni dei cittadini del Veneto che potrebbero portarli a dover pagare una cifra 20 volte il costo di un'infrastruttura che in realizzazione oggi sul nostro territorio, per due motivi: perché o è incompetente o per qualcosa di peggio che non voglio neppure pensare. Sì, io volevo sottolineare come questi rilievi che vengono fatti qui oggi sono stati sottolineati in una relazione importante fatta dalla Corte dei Conti, dove appunto vengono fatti dei rilievi importanti sia verso il governo in merito alla mancata vigilanza e anche nei confronti della Regione, appunto per questo rischio poi che incombe sulla testa dei cittadini veneti di dover pagare questo debito enorme di 20 miliardi di euro, e probabilmente sapendo di avere delle colpe probabilmente gli amministratori, questi politici, non hanno voluto essere qui presenti oggi. Era previsto che fossero qui nella loro riunione, che oggi invece stanno facendo a Roma, perché appunto avevano paura che questi rilievi gli fossero fatti a quattro occhi dai cittadini. Ricordo che poi questa relazione della Corte dei Conti doveva avere risposta da parte di governo e regione entro 6 mesi, e invece la Corte dei Conti sta ancora aspettando risposta.
quindi noi chiediamo che venga fermata questa questa ennesima opera inutile e devastante, che venga fatta una riprogettazione, vengano fatti come dicevano prima quelli del Covepa, che venga ristudiato i flussi di traffico e che venga riprogettato anche con il coinvolgimento soprattutto dei cittadini, un processo partecipato come prevede anche l'attuale testo unico sugli appalti pubblici, che prevede appunto il processo partecipato sulle grandi opere pubbliche. Allora, vorrei dare la parola adesso a Carlo Costantini, è un architetto anche lui. È importante fare un accenno sulla questione generale del Veneto, perché la partita che oggi sta sul tavolo è anche il salvataggio delle altre 6 o 7 opere infrastrutturali venete, no? Fallibili, anche queste con lo stesso modello del contratto di concessione del progetto di finanza, no? Sulla scorta della SPV. È evidente che se passa SPV non si può chiudere la porta al resto, e sul tavolo ci sono oltre 7 miliardi, fino a quasi 10 miliardi ipotizzati per il finanziamento delle opere complessive. Si parla di Nogara Mare, si parla di Valsugana, si parla di Camionabile, si parla di Treviso Jesolo, eccetera. Ecco. Prego. Sì, la Pedemontana rischia di essere la punta dell'iceberg di un problema colossale che rischia di pesare poi sulle casse dello Stato e sui cittadini, e cioè l'intero sistema dei project financing, non solo quelli delle autostrade ma anche quelli degli ospedali, ne abbiamo l'esempio qui vicino, che è stato messo in piedi dalle giunte di Galan e di Chisso, ma con la connivenza di Zaia, che ne è stato il vicepresidente, e poi anche con la continuità che c'è stato nei 5 anni della gestione di Zaia. Noi stiamo parlando di opere, per esempio, come la Nogara Mare, che ha le stesse dimensioni della Pedemontana. Doveva costare nella prima fase di progettazione 900 milioni di euro, siamo al progetto preliminare e siamo già a oltre 2 miliardi di euro e manca solo la firma della giunta regionale per dare il via anche a questa opera. Un'opera che è ancora più insostenibile dal punto di vista economico-finanziario della Pedemontana, perché i flussi di traffico sull'attuale superstrada transpolesana, cioè da Legnago a Rovigo, sono assolutamente inferiori anche a quelli della Pedemontana, e quindi è chiaro che il ritorno economico è insussistente per poter giustificare un'opera del genere. Vi ricordo che la prima cosa che ha fatto Zaia, appena rieletto lo scorso anno, è quello di presentare il progetto di legge numero 15, poi approvato nel giro di pochi giorni prima di Ferragosto, come quindi legge 15 del 2015, che demanda a una speciale commissione nominata dalla stessa giunta regionale di andare a riverificare tutti i project financing che sono stati già avviati e approvati negli anni precedenti, e mettendoci sul tavolo 150 milioni di euro, che potrebbero diventare 300, per compensare gli eventuali presentatori di questi project financing che la Regione dovesse giudicare non più procedibili. Quindi noi rischiamo comunque di avere un forte danno da dei progetti che non stanno in piedi. Allora ci piacerebbe vedere quali siano state le verifiche fatte da parte degli uffici regionali, e in primo luogo da quello che era il dirigente di tutto questo sistema, che è l'attuale poi amministratore delegato di Veneto Strade, Silvano Vernizzi, che ricopriva poi ruoli praticamente in tutti gli uffici, in tutte le commissioni di valutazione che hanno dato il via a tutto questo sistema, che poi sta gestendo attualmente sotto forma di commissario straordinario, con tutto il suo staff di funzionari regionali. Allora, quindi noi chiediamo alla Regione Veneto di fermare i project financing che non stiano in piedi, facendo delle verifiche da parte di una commissione indipendente, non costituita dagli stessi funzionari che hanno dato il via a queste opere. Perché siamo a questo paradosso, che questi signori dovrebbero dire ci siamo sbagliati, non lo diranno, diranno che sono cambiate le condizioni. Ma quali condizioni? Andiamo a verificare
se le previsioni erano attendibili e non lo sono assolutamente. Noi da anni diciamo che quelle previsioni di traffico erano assolutamente infondate e quindi che qual è il gioco di queste opere? Il gioco non è di farle e tantomeno poi di gestirle, il gioco è di iniziarle e cominciare a realizzarle con la quota di contributo pubblico e una volta iniziate l'opera non si ferma più e quindi invece di metterci i soldi il privato, come previsto dal contratto, i soldi li deve mettere lo Stato. Il ministro Lupi è stato cacciato via non per la storia dell'orologio, è stato cacciato via perché con il decreto Sblocca Italia di fatto aveva dato il via a tutte queste grandi opere, compreso la Orte Mestre, la più grande autostrada da 10 miliardi in partenza. E quindi il ministro Del Rio e il ministro Padoan, che ci deve mettere i soldi, hanno cominciato a tirare i remi in barca e quindi a dire fermiamo la maggior parte di queste opere. A quel punto Zaia, che non ha più le spalle coperte dallo Stato, ha approvato la legge 15 per cercare di venirne fuori, ma non a danno di chi ha presentato e approvato dei project assolutamente insussistenti, ma a danno dei cittadini, perché quei 150 che diventeranno 300 milioni di euro da rifondere ai presentatori dei progetti li tirano via dalla sanità, li tirano via dai servizi fondamentali della Regione Veneto, dal sociale. E quindi noi diciamo fermiamo assolutamente queste nuove opere e andiamo a rivedere la Pedemontana. Ultima cosa, un altro minuto. Il ruolo del commissario Vernizzi. Allora, intanto che il dirigente regionale che ha dato il via a tutte queste opere poi le gestisca come commissario è già una cosa abbastanza strana. Ma c'è un grosso equivoco, a mio avviso, che un conto è il ruolo del commissario, per esempio, per la realizzazione del passante di Mestre. Era un'opera pubblica finanziata dallo Stato. E quindi il commissario doveva preoccuparsi di realizzarla. Nel caso, invece di specie, l'opera è privata. Il commissario deve vigilare che il privato adempia a quanto stabilito dalla Convenzione, salvo modificarla come ha fatto e segretarla durante il corso dei lavori e modificarla a vantaggio del privato. Ma in questo caso invece il commissario, invece di vigilare e contestare le inadempienze alla società concessionaria, cosa fa? Si sta facendo in quattro per andare a trovare il modo di risolvere tutti i problemi che questa società non riesce a risolvere, e in primo luogo la copertura finanziaria dell'opera. Una domanda per facciamo domande adesso. Per il senatore Cappelletti. Secondo lei il presidente Zaia e il commissario Vernizzi sono consapevoli dei disastri che il loro progetto di autostrada provoca a tutte le acque e a tutti gli assetti idrogeologici della linea delle risorgive pedemontane? Mi consente una battuta, io credo che il presidente Zaia sia molto più sensibile ai problemi del Prosecco che non quello dell'acqua delle risorgive della pedemontana. Io mi rendo conto che questo è un problema che si aggiunge ad altri problemi. Pensate ad esempio che il tracciato della pedemontana passa proprio sopra Parco delle Rogge, che è una zona delicatissima di rispetto, sotto la quale ci sono alcune di accumulo delle sorgenti, delle falde più importanti che poi vengono di ricarica delle sorgenti, delle falde più importanti che poi ovviamente affluiscono e danno da bere a metà Veneto. Noi abbiamo ottenuto, presentando un'interrogazione parlamentare sulla una criticità del tracciato che riguardava la zona limitrofa alla Miteni, che è quella società che a seguito della produzione di sostanze chimiche ha dato il via, o ha una grossa responsabilità nell'aver dato il via a una diffusione di sostanze chimiche che coinvolgono oggi 200.000 cittadini della nostra regione. Ebbene, abbiamo sollevato la questione in collaborazione col Covepa e abbiamo ottenuto che venisse spostato in qualche maniera il tracciato in maniera tale da non introdurre ulteriore criticità a criticità.